il mio paese incastonato nella valle che odora di muschi soffici e acqua selvaggia costeggiati nei letti di fiumi e fossi dalle montagne che mostrano mantelli variopinti ombrelliferi e nell'ongelinei nell'aria limpida palcoscenico di armonie che nessun compositore è riuscito mai ad eguagliare è il mio paese a per tenda di giorno il cielo terzo col sole che filtra i suoi raggi tra le foglie danzanti e il fruscio dell'erba terrazziere ardita come il duro lavoro di donne e uomini le cui fronti grondano sudore impastata d'onestà sull'imbrunire s'accendono le stelle a miriadi e la luna avanza dolcemente per cullare i sogni dei bimbi e far compagnia alle mamme angeli di casa che s'attardano nel preparare il domani mentre piazze e strade vicoli e luoghi soliti rivivono di emozioni antiche e moderne al profumo agreste insieme semplice e gentile quasi ecco delle campane a festa della chiesa attorno alla quale è nato e si è evoluto il mio paese la natouestra